Mi chiamo Daniela Modigliani, ma questo è il mio nome d'arte, nelle realtà mi chiamo Daniela Goggi. Sono la sorella di Loretta Goggi, forse questo non vi interessa comunque. Sono nata a Roma 17 anni fa e finora ho lavorato in tv solamente come attrice. Spero di lavorare molto presto anche come cantante. Canterò Addio, Addio e se malgrado te. Addio, Addio, Addio vuol dire partirei. Un'altra al posto mio farebbe così. Ma io rimango qui, partire non saprei. Adesso più che lei, io credo in noi. Addio, Addio, Addio vuol dire lasciare. Lo dici sempre e poi, non mi lasci mai. Ma non ha che si sa. Nell'aria se ne va. Lontana se ne va. Da te e me.